I due brani che ascolteremo ora sono nati come filastrocche per bambini. Il primo si dice sia nato dall'imitazione del cinguettio degli uccelli e da origine nella tradizione della zona di Fukushima. È una filastrocca che veniva cantata dai narratori viaggianti, itineranti, dai cantastorie prima di iniziare lo spettacolo di strada. Il secondo brano arriva da Kyoto, dove si usava cantare questa filastrocca mentre si faceva rimbalzare a terra una palla per ricordare i nomi delle vie. Ancora oggi i bambini di Kyoto, giocando con la palla, cantano questa canzone. Thank you.